si stupisce il silenzio di quanto io lo disturbi si affida ad una comprensione che non ho perché non v'è quiete che possa confondermi irrorandomi di luce senza suoni non ho che sabbia nel mio deserto e sarebbe condizione naturale ma non per chi su alberi secolari ha visto fiorire un'eterna primavera il sole è stanco ed il buio non ce la fa il silenzio deve sapermi aspettare gli restituirò orecchie sorde per farlo felice o mi regalerò una voce così flebile da riscattare gli urli grazie